Questo Panevin è organizzato dagli alpini, costruito, organizzato in collaborazione con l'amministrazione comunale e comunque dal gruppo alpini. Quest'anno siamo arrivati alla 56esima edizione, contando che i 2 anni precedenti che abbiamo vissuto la pandemia sono stati conteggiati perché abbiamo fatto praticamente due edizioni in un mini Panevin, praticamente per non perdere il numero abbiamo fatto la benedizione del fuoco insieme con l'amministrazione comunale e praticamente 2 edizioni pandemia e 50 e siamo arrivati praticamente al 56esimo. Ecco, l'altezza è 10 metri, come dai 9 ai 10 metri con il calo che ci sarà un po' di, comunque diciamo sui 9 metri e mezzo, 9 metri, come che praticamente dalle normative richieste, insomma, ecco. Dopo 2 anni che il Panevin non è stato fatto, quest'anno si torna un po' alla normalità e quest'anno appunto abbiamo avuto questo lutto molto importante del deceduto Fabio Gazzabini, il nostro sindaco, per cui ha un significato particolare. Lui era uno che credeva molto nelle tradizioni, era un gran sostenitore di questo evento e quindi diciamo che lui sarà qua con il pensiero con noi e gli alpini sicuramente dedicheranno questo Panevin a Fabio come anche a Cecconato, un capogruppo storico del gruppo alpini di Arcade, e quindi sarà un Panevin ricco di emozioni, diciamo, un po' per il ritorno dopo 2 anni e un po' appunto per la dedica. E noi siamo sicuri che Fabio sarà qua con noi e le faville, come diceva il prete, arriveranno a lui. Per lavoro vivo a Los Angeles, mi sono trasferito là 12 anni fa, però comunque ferie di Natale sono sempre legato qui, la famiglia è qui, quindi torno e ne approfitto per mantenere la tradizione e venire qua ad aiutare a fare il Panevin di Arcade, è sempre un piacere. Oggi ho fatto foto mentre costruivamo il Panevin, l'ho mandata a amici americani, sono là curiosi, chiedono cos'è, alcuni vogliono venire il prossimo anno per vedere cos'è, per festeggiare tutto quanto, quindi diciamo sto facendo buona pubblicità.